4, 3, 2, 1, vai! 100 sinistri, destra 4, apre, 50 destri, dai deciso, 50 destri, sinistra 4, 50 al cartello, destra 4, diventa 3 stringe, 4 diventa 3 stringe, per sinistra 5, per sinistra 5, lunga, lunga, per sinistra 5, vai pieno, 80 al muro, sinistra 4, chiude 3 stringe, attenzione, 50 destri, al cartello, sinistra 4, stringe, in, destra 5, sul pieno, 100 sinistri, destra 5, 50, molto attenzione, la fettuccia è in posta, sinistra 3, apre, poco, per, destra 5, lunga, 50 destri, sinistra 5, deciso, tutto pieno qua, destra 5, deciso, destra 5, pieno, 50, sinistra 5, per destra 5, 150, dosso molla, dosso molla, destra 5, per sinistra 5, frena, 50, molto attenzione, destra 3, tonda, apre, destra 3, tonda, apre, per sinistra 5, 30, al cartello, sinistra 3, lunga, chiude, 50 destri, al cartello, sinistra 4, apre, deciso, 100 sinistri, al cartello, in posta, destra 4, lunga, lunga, 30, destra 4, lunga, lunga, 30, stringe, destra 3, per, destra 4, apre, per, destra 4, apre, 50, sinistra 5, attenzione, dopo, diventa 3, apre, corta, per, destra 5, apre, va, velocissimo, per destra 5, apre, 100, doppio, dosso, vola, 100, attenzione, al cartello, sinistra 3, stringe, 150, 150, sinistri, dosso, 150 sinistri, dosso, subito, destra 4, in attenzione, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 2, corta, Spurga, in sinistra 2, corta, destra 4, 30, cartello, sinistra 4, lunga, corta, 30, sinistri, destra 3, per, sinistra 4, apre, per, sinistra 5, per, destra 4, lunga, destra 4, lunga, per, sinistra 5, 30, cartello, attenzione, sinistra 2, chiude, in, destra 4, 100, sinistri, destra 4, apre, destra 4, apre, 80, al cartello, sinistra 4, stringe, destra 4, sinistra 4, stringe, destra 4, per, sinistra 5, deciso, per, destra 5, vento, attenzione, sinistra 3, apre, Ok, sinistra 3, apre, per, sinistra 4, per, destra 5, apre, 80, a Rai, sinistra 4, apre, 4, apre, 50, al paletto, sinistra 4, attenzione, 50, destra 5, apre, dentro pieno, 100, sinistri, Shikane, intanto sinistra, va, anche oggi entrando, bene, eh, poi dopo Shikane, vai a cannone, che è tutto a 5, sinistra 5, lunga, deciso, per, sinistra 5, stringe, destra 4, apre, 50, alla pianta, sinistra 2, tonda, 2, tonda, sotto, 4 secondi, destra 2, tonda, 50, sinistra 5, deciso, 50, deciso, 50, destra 4, cartello, destra 3, stringe, destra 3, stringe, destra 4, 50, sinistra 3, corda, apre, alla fine, sinistra 3, corda, apre, alla fine, 100, alle case, destra 3, subito tornante sinistro, destra 3, qua, subito tornante sinistro, odio che era sporco, 100, imposta bene, eh, sinistra 4, lunga, lunga, intornante destro, dai, una bella frenata, intornante destro, 50, sinistra 5, per destra 4, 50, sinistra 5, al cartello, occhio, sinistra 4, 50, destra 5, 50, stringe, bianco, attenzione, destra 3, corda, apre, per destra 5, apre, 100, sinistri, imposta, destra 4, suo cannone, 150, occhio che è stretto, alle piante in cima, sinistra 4, tieni, corda, lunga, lunga, e adesso vai, eh, giù tutto, 200, al cartello, sinistra 5, lunga, 50, destra 4, chiude 3, 50, destra 4, chiude 3, per sinistra 2, tonda sale, per stringe, destra 5, 50, sinistra 5, per destra 5, pieno, questo destra 5 vai dentro a pieno, 200 sinistri, imposta destra 5, più guad, ci sta in pieno, 100, destra 4, 50, sinistri, destra 4, attenzione, qua, destra 4, per sinistra 5, lunga, per destra 4, apre, lunga, tieni, per sinistra 5, 30, sinistra 4, chiude 3, 5, 30, sinistra 4, chiude 3, in destra 5, apre, 100 al paletto, sinistra 3, tonda, 3, tonda, 30, a rosso, destra 3, corta 2, tempi, 50, sinistra 5, apre, 50, sinistra 5, 30, cartelli sinistra 3, 10, chiude 2, alla casa, chiude 2, 50, destra 5, 50, rotti, sinistra 3, molto rotto, attenzione, 30, destra 4, attenzione, sporco, per sinistra 4, 100, destra 4, sconnesso, 50, alla fettuccia, destra 3, questo 4, alla fettuccia, destra 3, 50, sinistra 2, lunga, su ponte, stringe, 2, lunga, su ponte, stringe, per destra 5, per sinistra 5, 30, destra 4, rotta, in sinistra 5, 50, sinistra 4, in ritardo, destra 3, apre, 4, destra 3, apre, 4, per, qua velocissima, è sua bomba, tia, sua bomba, sinistra 5, 100, rotti, tiene il destra 5 pieno, 100, rotti, sciccata il trato destra, 50, destra 5, 50, blu, destra 4, molta attenzione, frena, destra 4, per sinistra 5, lunga, per destra 5, apre, 50, al cartello, molta attenzione, sinistra 2, su ponte, 50, a blu, destra 4, lunga, apre, 50, sinistra 5, 80, rosso, destra 3, 80, rosso, destra 3, 50, rotti, sinistra 3, bomba, tieni il cartello rosso,